Chissà, mi domandavo, se chi ti invidia quella forza che hai sapesse quanto ti è costata. Tutte le volte che un sì sarebbe stato comodo, ma per non accontentarti. E tu, invece di seguire una delle tante mode, invece di seguire una delle tante strade, ti sei messa a scrivere la tua ogni volta, reinventandola da zero, passo dopo passo, sogno dopo sogno. Chissà, mi domandavo, se chi ti invidia quella forza che hai sapesse cosa si nasconde dietro la semplicità del tuo sorriso. Credono che vivere leggeri equivalga a prendere la vita con leggerezza. Se sapessero che i tuoi mostri li hai incontrati tutti, che ti sei affrontata a cuore aperto prima di accettarti. E ti senti dire spesso, vorrei saper ascoltare come sai ascoltare tu. E non sanno quanto silenzio hai dovuto ingoiare prima di trovare le parole giuste. Loro non sanno quanti non fa niente ti sono usciti sottovoce dalle labbra e invece è come se faceva male, tanto male. Chissà, se chi ti invidia quella forza che hai sa cosa significhi non avere nulla da nascondere, ma desiderio di farsi trovare. Se sa che non è facile accettare di essere persone speciali, che a volte preferiresti che tutto ti scivolasse addosso. A volte vorresti una pelle dove non resti tutto scritto, tutto impresso. A volte preferiresti non averle tutte quelle cicatrici, non averli tutti quei ricordi. Chissà, se chi ti invidia quella forza che hai, riuscirà mai a capire che dal dolore non si sfugge, che il dolore va vissuto fino in fondo e poi compreso, che non esistono altri modi per convincersi che la bellezza esiste, che oggi, se puoi dirti una persona libera, è solo perché non hai mai creduto di poter essere qualcun altro se non te stessa. E ti sei messa in viaggio quel giorno in cui hai urlato «Basta!» finalmente in cerca della tua felicità.